senza pretesa di voler strafare. Io dormo al giorno 14 ore, anche per questo nel mio rione godo la fama di fannullone. Ma non si sdegni la brava gente se nella vita non riesco a far niente. Tu vaghi per le strade quasi tutta la notte, sognando mille favole di gloria e di vendette. Racconti le tue storie a pochi uomini ormai stanchi, che ridono fissandoti con vuoti sguardi bianchi. Tu reciti una parte fastidiosa alla gente, facendo della vita una commedia divertente. Ho anche provato a lavorare, senza risparmio mi diedi da fare, ma il sol risultato dell'esperimento fu della fame un tragico aumento. Non si risenta la gente per bene se non mi adatto a portare le catene. Ti diedero lavoro in un grande ristorante a lavare gli avanzi della gente elegante, ma tu dicevi il cielo è la mia unica fortuna e l'acqua dei piatti non rispecchia la luna. Tornasti a cantar storie lungo strade di notte, sfidando il buon umore delle tue scarpe rotte. Non sono poi quel cagnaccio malvagio, senza morale, straccione e randagio, che si accontenta di un osso bucato, con affettuoso disprezzo gettato. Al fannullone sa battere il cuore, il cane randagio ha trovato il suo amore. Pensasti al matrimonio come al giro di una danza, amasti la tua donna come un giorno di vacanza. Hai preso la tua casa per rifugio alla tua fiacca, per un attaccapanni a cui appendere la giacca. E la tua dolce sposa consolò la sua tristezza, cercando fra la gente chi le offrisse tenerezza. È andata via senza fare rumore, forse cantando una storia d'amore. La raccontava ad un mondo ormai stanco che camminava distratto al suo fianco. Lei tornerà in una notte d'estate, l'applaudiranno le stelle incantate. Rischiareranno dall'alto i lampioni, la strana danza di due fannulloni. La luna avrà dell'argento il colore, sopra la schiena dei gatti in amore.